Il lembo più orientale della regione dolomitica è il luogo ideale per vivere la montagna come esperienza intima e profonda, immersi nella bellezza del paesaggio e nei colori e nelle forme di una natura selvaggia, nella musica delicata o grandiosa dei suoni della vita, delle pietre instabili, del vento e delle acque. Il territorio, meravigliosamente aspro e vario, è un complesso di valli scavate in profondità, pareti verticali, torri e pinnacoli, depositi di ghiaie inquiete, sorprendenti praterie ad alta quota, torrenti ricchi di acque fragorose e limpide. Milioni di anni di trasformazione da mare basso e caldo a rilievo alpino modellato dall'erosione, testimoniati dalle impronte fossili di dinosauro, ci restituiscono luoghi naturali unici, dove muoversi in una natura avvolgente e forte, che abbiamo il dovere di preservare. Il Parco Naturale delle Dolomiti Friulane nasce nel 1996 come parco regionale con lo scopo di tutelare una vasta zona montuosa, estesa tra le ex province di Udine e Pordenone. Grazie alle peculiarità geologiche, ambientali e naturalistiche e a un elevato grado di naturalità, questa area protetta è stata inserita nella lista del patrimonio mondiale UNESCO come uno dei 9 sistemi dolomitici. Più che in altri luoghi, qui la mancanza quasi totale di segni antropici permette di vivere esperienze uniche, nel silenzio di una natura incontaminata. Gli incontri con la fauna selvatica e la possibilità di osservare quasi tutta la flora alpina delle Alpi orientali rendono il Parco Naturale delle Dolomiti Friulane un luogo ideale per la pratica dell'escursionismo naturalistico. Diverse valli penetrano entro i confini del parco, costituendo così la principale modalità di avvicinamento alle zone più interne. Nel settore che fa capo alla Val Tramontina vi sono la Val Silisia, con il lago di Selva e i 2 canali di Meduna, le cui acque confluiscono nel lago del Ciul. I 2 ampi specchi d'acqua, assieme al lago di Redona, sono di origine artificiale, ma costituiscono ormai un elemento caratteristico del territorio. Nel bacino dell'Alta Val Cellina, accanto al solco del torrente principale, troviamo la Val Settimana e la Val Cimulliana, 2 delle valli che più si spingono tra le pieghe del parco. Chiude ad occidente la Val Zemola, contornata da una corona montuosa tra le più belle e selvagge dell'intera area protetta. Gli accessi da nord prendono avvio dalla destra orografica dell'Alta Valle del Tagliamento e comprendono diverse valli di minori dimensioni, appartate e solitarie, come la Val Poschiadea, la Val Rovadia e la Val di Suola. Attorno ai confini del parco
Caratteristici borghi custodiscono e tramandano la storia di questi luoghi, fatta di momenti difficili, ma anche di importanti rinascite. Tra questi vi sono Forni di Sopra e Forni di Sotto, due belle località turistiche che sorgono lungo il corso del Tagliamento. Ad oriente, Tramonti di Sopra è il principale punto di accesso alla selvaggia cerchia di montagne che racchiude l'alta valle del torrente Meduna. Più a sud, Frisanco, Poffabro e Andreis, adagiati ai piedi di aspri versanti. Sono piccoli gioielli da riscoprire, percorrendo le strette viuzze e ammirando le particolari architetture. Poi ancora Clout e Cimolais, dove si trova la sede principale del parco. E infine Erto e Casso, segnati in modo indelebile dalla sciagura del Vajont. Una visita alle valli laterali della Val Tramontina ci permetterà di scoprire storie di altri tempi, tra i silenzi e le suggestioni dei borghi abbandonati o sommersi, testimoni di un'epoca terminata bruscamente alla metà del Novecento. Come gli altri sistemi dolomitici, anche le Dolomiti friulane raccontano parte di una lunga storia geologica iniziata circa 230 milioni di anni fa. Il variegato mondo dolomitico, infatti, nasce da un insieme di fattori. In primo luogo la formazione delle rocce e il loro successivo corrugamento. E infine l'attività erosiva, che ha asportato in modo selettivo il materiale roccioso per arrivare a ciò che oggi possiamo vedere. Il Parco Naturale delle Dolomiti Friulane ospita diversi geositi, nei quali possiamo leggere meglio che altrove la complessa storia geologica di questo settore alpino. Il nostro viaggio in questi luoghi peculiari non può che iniziare da quello che è anche uno dei simboli del parco, il campanile di Val Montanaia. Si tratta di una guglia costituita da dolomia principale che l'azione combinata di fratturazione ed escavazione glaciale ha isolato dalle pareti circostanti. Per le sue caratteristiche paesaggistiche, geologiche e anche storiche, è da sempre una meta di grande suggestione, anche per chi desidera semplicemente ammirarne la verticalità, salendo verso il bivacco Perugini. Eleganti forme verticali si ritrovano in Val di Suola con il torrione Comici, che sorveglia lo stretto intaglio del passo del Mus. Anche l'Alta Valle di Giaff ha il suo gendarme nella Torre Berti, che si innalza a poca distanza dal grande portale dolomitico di Forcella Scodavacca. Simili alle pagine di un libro di roccia, le laste di San Daniele affiorano in una ristretta zona presso la cima del Monte Piave. La diversa risposta all'erosione di queste rocce giurassiche ha generato un particolare monumento naturale costituito da lastre rocciose accatastate o disperse, che suggeriscono le sembianze di una biblioteca pietrificata. Similmente, su quello che sembra un foglio chiaro di dolomia principale, presso Casera Casavento sono state rinvenute le impronte fossili di un dinosauro teropode. Il masso, crollato dalle pareti soprastanti, si trova lungo il greto di un torrente a poca distanza dal fondovalle ed è una delle mete più interessanti del parco.
Dal passo di Suola potremo ammirare le stratificazioni nascoste tra le pieghe del Monte Rua, mentre salendo ancora di quota sarà la mole del Monte Pramaggiore a calamitare il nostro sguardo. Allenamento e passo sicuro sono necessari per arrivare al Portón dei Monfalconi, grande finestra naturale nascosta tra le crode che racchiudono la Val Monfalcón di Forni. Presso la testata della Val Cellina troviamo due altri importanti geositi, come le piramidi di terra dei Margons e l'Andreskur. Le prime si trovano a poca distanza dalle sorgenti del torrente Cellina e devono la loro origine alla presenza di blocchi rocciosi che impediscono all'erosione di smantellare la colonna sottostante, fungendo da cappello protettivo. Nello straordinario sistema sotterraneo che si estende sul versante nord del monte Resettum, la cavità ipogea dell'Andreskur spicca per le sue dimensioni e per la spettacolare volta rocciosa che si restringe al fondo. Il territorio del parco è percorso da un intreccio di sovrascorrimenti e faglie che generano morfologie particolari. Una di queste si trova lungo il corso del torrente Susaibes, presso Andreis, dove è possibile osservare strati a giacitura verticale e un elevato grado di fratturazione delle rocce. Tra i geositi del parco, un posto particolare è riservato alla frana del Monte Toc, scesa nell'ottobre del 1963. La tragedia del Vajont, divenuta ormai simbolo delle interferenze umane accecate dagli interessi economici, è oggi ancora ben visibile nelle enormi placche rocciose che la vegetazione in tanti anni non è ancora riuscita a colonizzare. Innumerevoli sono le forme e i paesaggi scolpiti dall'acqua, come le ormai celebri pozze smeraldine che il torrente Meduna ha scavato nei pressi di Tramonti di Sopra. A Forni di Sotto, sulla destra orografica dell'alta valle del Tagliamento, il torrente Poschiadea ha inciso nella Dolomia di Forni una profonda forra, oggi frequentata anche dagli appassionati di canyoning. Il fascino di un'area protetta come il Parco Naturale delle Dolomiti Friulane è dovuto alle varie componenti del paesaggio. L'articolato rilievo dolomitico, con le sue rupi e i ghiaioni, concorre in modo determinante a influenzare la vita degli organismi, a partire dalla componente primaria degli ecosistemi, la vegetazione. Nei fondovalle del parco permangono pochi esempi di acque stagnanti, mentre sono di notevole importanza paesaggistica i greti dei torrenti, lungo i quali si sviluppa una vegetazione arbustiva con prevalenza di salici e pini. La copertura forestale del parco è composta soprattutto da faggete che si arricchiscono di conifere, quali l'abete bianco, l'abete rosso e il larice, con l'aumentare della quota. Anche le pinete a pino nero e pino silvestre rappresentano una componente importante, soprattutto sui versanti più aridi e impervi. Più in alto, il bosco viene sostituito da arbusteti a pino mugo e rododendro irsuto, ma è alle quote superiori, con le praterie e gli ambienti rocciosi, che possiamo osservare alcune nobili specie come la genziana di Fröhlich, la campanula morettiana, l'arenaria di Uter e il papavero alpino.
A queste si aggiungono altri splendidi esempi di flora endemica, come la pinguicola di Poldini, la Daphne blagaiana e la pianella della Madonna, una bellissima orchidea presente in diverse stazioni del parco. L'alto grado di naturalità dell'ambiente ha consentito la permanenza di una fauna assai varia, che comprende diverse specie di ungulati e tetraonidi, oltre naturalmente alla regina del parco, l'aquila reale, e alla sua preda preferita, la marmotta. Prestando attenzione anche alla fauna di minori dimensioni, durante le escursioni possiamo certamente incontrare il marasso e la salamandra alpina, due tipici abitatori degli ambienti alpini. La libellula panciapiatta vola fin dalla primavera sopra le pozze temporanee, scegliendo posatoi abituali. Nel corso dell'estate, prati e radure soleggiate accolgono diverse specie di farfalle, come vanesse ed erebie, assieme al vistoso apollo. Nello stesso periodo, ombrellifere e filipendule pullulano di vita, attirando in grande quantità impollinatori e altri insetti floricoli. Il parco è percorso da una fitta rete di sentieri che devono la loro origine al passato utilizzo del territorio. In mancanza di grandi vie di collegamento tra le valli principali, i sentieri rappresentano così l'unico modo per visitare con rispetto e consapevolezza l'area protetta. Alcuni di questi raggiungono e collegano siti e strutture di particolare importanza e sono largamente utilizzati per l'attività turistica e per le campagne di ricerca e monitoraggio. Oltre a questi, nel parco sono presenti numerosi itinerari destinati a una fruizione più consapevole ed esperta. Si tratta di percorsi in grado di svelare la vera anima delle Dolomiti friulane, riservata solo a chi sa muoversi con sicurezza su terreni impervi, seguendo labili tracce. Tra i sentieri primari, certamente il Troides Klops, il sentiero delle Genziane, più di altri consente di ammirare un compendio pressoché completo degli ambienti del parco, assieme alle tante specie di genziane che abitano questi luoghi. Chi predilige creste e torrioni troverà nella salita al campanile di Val Montanaia e alla Forcella del Leone tutti gli elementi che rendono così unico il paesaggio dolomitico. L'escursione alla Forcella Clautana, dal versante di Clauto o dalla Val Silisia, ci permetterà di conoscere una pagina di storia legata agli eventi della Prima Guerra Mondiale. Per i trekking di più giorni, come ad esempio la traversata delle Bregoline o l'anello delle Dolomiti friulane, l'escursionista dispone di una grande quantità di ricoveri, ben attrezzati e sempre aperti, e 5 rifugi storici, in grado di assicurare un'accoglienza gestita e competente. Molte delle tante casere che un tempo svolgevano l'attività di monticazione sono state trasformate in accoglienti ricoveri.
Tra queste vi sono la Casera Bedin, la Casera Valmenon, la Casera Podestine e la Casera Valine. Altre strutture hanno invece mantenuto la loro funzione originaria e ancora oggi ospitano il bestiame nei mesi estivi, come accade a Piampagnon, in Pussa, a Chiampiuz e a Casavento. Punti ideali di approccio al territorio protetto sono i tanti centri visite presenti in tutti i paesi del parco, ciascuno con una sua specificità diversa. Dai centri di Forni di Sopra e di Sotto, passando per Tramonti di Sopra, Poffabro e Andreis, con il centro di recupero dell'avifauna, per arrivare a Claut, Cimolais ed Erto, il personale del parco vi attende per illustrarvi quanto di straordinario è conservato in questo scrigno di vita, che è il Parco Naturale delle Dolomiti Friulane.